Volare Copia Copia Film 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 Dimenticare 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 Presto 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 Pollo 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 Lato Lato Parlare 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 Tigre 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 Volare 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 Copia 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 Film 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 Femme Dimenticare Femme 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 Spolvere La Sola Lato Parlare Parlare Tigre Tigre Tempesta Tempesta Stagione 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 Spalla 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 Sud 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 Fare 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 Domanda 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 Immagine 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 Crema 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 Tenda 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 Mandiera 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 Bandiera Numero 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 Stagione Stagione Spalla Spalla Sud Sud Fare Fare Domanda Domanda Immagine Immagine Crema Crema Tenda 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 Bandiera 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 Numero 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 Inchiostro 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 Sinistra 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 Servizio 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 studia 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 camera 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 stazione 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 lagro lagro lago lago perché perché inchiostro inchiostro sinistra sinistra orecchio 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 servizio servizio bianca bianca studia studia camera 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 stazione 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 lago lago car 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 di dio Palloncino Panchina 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 Dritto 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 Dito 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 Bastone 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 Nazione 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 Uomo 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 Bellissimo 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 Carta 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 Dio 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 Palloncino Palloncino Panchina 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 Dritto Dritto Dio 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 bambesca No Dio Dio Uomo Bellissimo Bellissimo Nome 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 Calendario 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 Lento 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 Pensare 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 Gettare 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 Bruciare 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 Sotto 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 Portare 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 Pace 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 Parola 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 Nome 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 Calendario Calendario Lento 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 Pensare Pensare Gettare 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 Bruciare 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 Sotto Sotto Portare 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 Pace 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 Parola Parola Paio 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 Ridere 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 Auto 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 Vapore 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Chiave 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 Seguire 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Dormire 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 Morbido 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 Paio Paio Ridere Ridere Auto Auto Vapore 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Chiave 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 morbido morbido biblioteca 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 strada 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 scorso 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 poi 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 chitarra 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 sera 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 il giro il giro il giro il giro il giro toccare affamato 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 punto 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 biblioteca biblioteca axia ma io mi mi chitarra sera il giro toccare toccare affamato punto punto ora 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 chiuso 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 infermiera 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 Catturare. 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 Cantare. Cantare. Catturare. Catturare. Pulito. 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 Spiaggia. Spiagge. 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 Uccello. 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 Sì. Ora. Ora. Chiuso. Chiuso. Infermiera. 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 Inverno. Catturare. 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 Cantare. Cantare. Catturare. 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 Spiagge Spiagge Uccello Uccello Sì Sì Telefono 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 Luminosa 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 Notizia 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 Guerra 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 Gioco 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 Lotto Lotto Risposta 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 Pagina Risposta Pagina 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 Chi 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 Debole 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 Luminosa Luminosa Notizia Notizia Guerra Guerra Gioco Lotto Lotto Risposta Risposta Pagina Pagina Chi Chi Debole Debole Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Bacchette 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 Vacanza Violino Violino Leggere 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 So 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 Importa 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 Conoscere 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 Primavera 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 Passaggio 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 Pusto sedere Pusto sedere Bacchette Bacchette Vacanza Vacanza Violino Violino Leggere Leggere So So Importa Importa Conoscere Conoscere Primavera Primavera Passaggio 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 Vedere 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 Calzino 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 sfoglio capitale capitale memorizzare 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 attraversare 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 cena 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 ancora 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 freddo freddo pagare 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 vedere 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 calzino calzino foglio foglio capitale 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 e memorizzare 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 attraversare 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 ancora freddo freddo pagare pagare prendere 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 perdono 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 accadere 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 tubo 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 dovere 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 restare restare odore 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 fissare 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 adesso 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 prendere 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 perdono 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 accadere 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 tubo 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 diapositiva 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 restare restare odore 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 fissare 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 adesso storia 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 città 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 Specchio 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 Vestito Vestito Maiale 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 Casa Casa Occupato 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 Gatto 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 Ritorno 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 Verdura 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 Storia Storia Città Città Specchio Specchio Vestito Maiale Maiale Casa Casa Occupato Gatto Gatto Ritorno Ritorno Verdura Verdura Dove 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 Morire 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 Velocità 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 cittadina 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 ombrello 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 arrivo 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 sapone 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 argento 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 piace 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 formaggio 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 Dove? Dove? Morire Morire Velocità Velocità Cittadina Cittadina Ombrello Ombrello Arrivo Arrivo Sapone Sapone Argento Argento Piace Piace Formaggio Formaggio Povero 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 Pile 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 grigio camminare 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 madre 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 piede buco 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 impostato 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 ciotola ciotola povero povero gusto gusto grigio grigio camminare camminare madre madre ma Forma. Piede. Piede. Buco. Buco. Impostato. Impostato. Ciotola. Ciotola. Padre. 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 Cura. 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 Ascolta. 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 Esercizio. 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 Donna. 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 Stretto. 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 Riempire. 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 Dve. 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 Età. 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 Padre. Padre. Cura. Cura. Ascolta. Ascolta. Esercizio. Esercizio. Donna. Donna. Stretto. Stretto. Riempire. Riempire. Fumo. Fumo. Deve. Deve. Età. Età. Cuore. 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 Cartello. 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 Autobus. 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 Imparare. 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 Musica. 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 Luce. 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 Caldo. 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 Indossare. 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 Hanedra. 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 Fiore. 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 Cuore. Cuore. cartello. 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 Autobus. Autobus. Imparare. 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 Musica. Musica. Luce. Luce. Caldo. Caldo. Indossare. Indossare. Hanedra. Hanedra. Fiori. Fiore. Barca. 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 Zio. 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 Malato. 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 Scrivi. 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 Tetto. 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 Appartamento. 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 Conservare. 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 Molto. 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 Mangiare. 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 Danza. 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 Barca. Barca. Zio. Zio. Malato. Malato. Scrivi. Scrivi. Tetto. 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 Appartamento. Appartamento. Conservare. Conservare. Molto. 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 Mangiare. Mangiare. Danza. Danza. sia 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 gratuito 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 pantaloni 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 tanto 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 stanco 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 raccontare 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 Quello Burro Burro Incontrare Libro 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 Pantaloni Tanto Tanto Stanco Raccontare Raccontare Quello Quello Burro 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 Incontrare Incontrare Libro Libro Tavolo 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 Nel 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 Perdere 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 Svegliare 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 Colline Collina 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 Caramella Contare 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 Coltello Punto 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 Sedia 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 Tavolo Tavolo Nel Nel Perdere Perdere Svegliare Svegliare Collina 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 Caramella Caramella Contare Contare Coltello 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 Punto Punto Sedia sedia tiro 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 simpatico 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 capire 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 forchetta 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 parite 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 davanti scemo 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 genere genere pure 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 metall stella semplice scelte che simpatico capire forchetta parete davanti scemo genere pure stella la minestra la minestra la minestra dente dente televisione in profondità in profondità in profondità ottenere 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 cucina cucina c che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa sabbia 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 godere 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 francobollo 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 la minestra La minestra Dente Dente Televisione Televisione In profondità In profondità Ottenere Cucina Che cosa? Che cosa? Sabbia Sabbia Godere Godere Frankobollo Frankobollo Escursioni a piedi Escursioni a piedi Volere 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 Albero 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 Dire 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 Disegnare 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 Pera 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 Ponte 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 Piano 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 Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Piano Piano Volere. Albero. Albero. Dire. Dire. Disegnare. Disegnare. Pera. Pera. Ponte. Ponte. Piano. Piano. Dietro a. Dietro a. Vivere. Vivere. Dare. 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 Corto. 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 Arrendere. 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 Bagnato. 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 Settimana. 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 Diventare. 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 Settimana. Sicuro. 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 Volontà. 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 Marrone. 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 Supermercato. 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 Dare. Dare. Corto. Corto. Rendere. Rendere. Bagnato. Bagnato. Settimana. Settimana. Diventare. Diventare. Sicuro. Settimana. Sicuro. Volontà. Volontà. Marrone. Marrone. Supermercato. Supermercato. Gallina. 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 Fratello. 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 Palla. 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 Presente. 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 Cerchio Patata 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 Solito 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 Luna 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 Cielo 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 Mettere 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 Gallina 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 Fratello Fratello Palla Palla Presente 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 Cerchio Cerchio Patata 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 Solito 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 Luna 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 Cielo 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 Mettere Mettere A A A A A A Terno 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 io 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 passo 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 giusto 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 persone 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 abbastanza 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 tavola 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 po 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 Io Passo Passo Giusto Giusto Persone Persone Abbastanza Abbastanza Tavola Tavola Può Può Pane Pane Aala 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 Modo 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 Sopra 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 Sole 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 Ragazza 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 Biglietto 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 nastro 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 nube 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 copertina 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 ala ala modo modo sopra sopra piccolo piccolo sole sole ragazza ragazza biglietto biglietto nastro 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 nube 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 copertina copertina bere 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 introdurre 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 blu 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 mare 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 dollaro avere avere riposo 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 vicino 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 camion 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di bere bere introdurre introdurre blu blu mare mare dollaro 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 avere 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 riposo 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 vicino vicino camion camion al di sopra di al di sopra di al di sopra di inviare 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 qui leone verde camicia camicia fresco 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 addio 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 linea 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 moneta moneta inviare inviare sempre sempre qui qui leone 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 roccia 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 domani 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 angolo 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 capitano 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 Guarda, guarda, gomma per cancellare, gomma per cancellare, gomma per cancellare, gomma per cancellare, scusa. Scusa, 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 speranza, speranza, speranza. Giunghila, giunghila. Oro. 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 Rocce. Rocce. Domani. Domani. Angolo. Angolo. Capitano. Capitano. Guarda. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Scusa. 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 ORO PULSANTE PULSANTE BISOGNO BISOGNO VERO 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 DIZIONARIO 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 ASSETATO ASSETATO MINUTO MINUTO DOCCIA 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 ALLUNNO aluno aluno nero nero pulsante bisogno vero arancia dizionario assetato minuto minuto doccia doccia aluno aluno nero nero tra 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 nota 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 mai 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione centinaio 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 fra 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 il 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 stasera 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 campana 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 veloce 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 tra tra nota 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 mai prima colazione centinaio fra il stasera stasera campana veloce veloce arcobaleno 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 lungo lungo lieto lieto mondo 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 nascondere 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 o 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 ove o Carta geografica Carta geografica Carta geografica Rotolo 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 Tamburo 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 Pericoloso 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 Arcobaleno Arcobaleno Lungo Lungo Lieto Mondo Mondo Nascondere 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 Ovest Ovest Carta geografica Carta geografica Rotolo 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 Tamburo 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 Pericoloso Pericoloso Diario Un Diario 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 le scale grande perdere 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 stesso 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 mostrare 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 appena fuoco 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 modificare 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 colpire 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 diario le scale le scale grande grande perdere perdere stesso stesso mostrare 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 appena appena fuoco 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 modificare modificare colpire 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 scuola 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 eccitare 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 trasportare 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 terra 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 sedersi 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 bambola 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 classe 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 rifiuto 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 delfino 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 Pazzo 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 Scuola Scuola Eccitare Eccitare Trasportare Trasportare Terra Terra Sedersi Sedersi Bambola Bambola Classe Classe Rifiuto Delfino Rifiuto Delfino Delfino Pazzo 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 Compagna di classe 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 bottiglia caffè braccio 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 estate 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 esposare sposare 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 aiuto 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 quale giovane giovane eccellente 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 compagna di classe compagna di classe bottiglia bottiglia caffè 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 ciò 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 male basso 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 negozio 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 matita matita aperto aperto chiesa chiesa battere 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 righello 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 tutti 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 animale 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 male male basso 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 negozio negozio matita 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 aperto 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 chiesa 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 battere battere pesante righello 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 tutti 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 tensi animale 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 pesante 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 fatto cestino rosa pilota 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 vecchio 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 saltare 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 acquistare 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 porta pietra pesante pesante fatto cestino rosa rosa pilota pilota vecchio vecchio saltare saltare acquistare acquistare porta porta pietra pietra re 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 cugino cugino ma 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 metropolitana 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 giallo in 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 viso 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 quando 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 spazio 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 lontano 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 re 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 cugino cugino ma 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 metropolitana metropolitana giallo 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 in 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 lontano viso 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 lontano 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 ragazzo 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 lontano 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 le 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 Difficile Difficile Aereo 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 Di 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 Morto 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 Fiume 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 Rompere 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 Ragazzo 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 Pratica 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 Esempio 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 Fermare Fiume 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 Difficile Difficile Aereo Aereo Fiume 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 Rompere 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 Suono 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 Opportunità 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 Taglia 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 perra cane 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 pezzo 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 insegnare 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 linea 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 metà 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 finire suono suono opportunità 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 taglia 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 per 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 cane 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 pezzo pezzo Insegnare Insegnare Legna Legna Metà Metà Finire Finire Insieme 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 Signora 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 Stampare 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 Centro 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 Spazzola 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 Alto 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 La Neve La neve La neve La neve La neve La neve Rumore Indirizzo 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 Orologio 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 Insieme Insieme Signora Signora Stampare Centro Centro Spazzola Spazzola Alto Alto La neve La neve La neve Rumore Rumore Indirizzo Indirizzo Orologio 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 Bambino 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 Nuovo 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 Orologio Ogni Ogni Spiacente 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 costruire costruire rosso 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 est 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 atto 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 sale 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 signore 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 bambino bambino nuovo nuovo ogni ogni spiacente spiacente costruire costruire rosso rosso est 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 sale sale signore signore letto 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 disco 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 fragola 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 noi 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 spingere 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 latte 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 dopo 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 grasso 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 maese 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 giardino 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 letto letto disco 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 fragola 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 noi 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 spingere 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 latte latte schien si e parli e e svaccogli maese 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 giardino magro magro o o o o coll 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 collo pastello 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 orso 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 lui ripetere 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 giù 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 sognare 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 nord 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 magro magro o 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 mezzo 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 cravatta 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 con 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 stufa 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 figlie figlia figlia figlie accanto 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 FAMOSO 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 FACILE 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 VIAGGIO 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 MEZZO MEZZO SÌ SÌ CRAVATTA CRAVATTA CON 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 STUFA STUFA FIGLIA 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 ACCANTO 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 FAMOSO FAMOSO FACILE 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 Vuoto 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 Cibo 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 Permettere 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Provare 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 Fino a Fino a Fino a Fino a Lavoro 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 Compleanno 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 Candela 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 Capo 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 Provare Provare Fino a Fino a Lavoro Lavoro Compleanno Candela Capo Mille Mille Capelli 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 Scarba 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 Giro Gamba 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 Uso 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 Su Su Colore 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 Corso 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 Scorso Corso Giro. Giro. Gamba. Gamba. Uso. Uso. Su. Colore. Colore. Corso. Corso. Pianta. Pianta. Riso. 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 Nonna. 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 Il prossimo. Il prossimo. Il prossimo. Nonna. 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 pronto crescere corpo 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 sbagliato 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 raccogliere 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 riso riso nonna posta posta il prossimo il prossimo altro altro pronto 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 crescere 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 raccogliere raccogliere data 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 pieno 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 dipingere dipingere succo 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 combattimento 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 Marzo. Trova. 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 Marzo. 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 Pochi. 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 Asciutto. Calcio. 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 Data. Data. Pieno. Pieno. Dipingere. Dipingere. Succo. Succo. Combattimento. Combattimento. Trova. Trova. Marzo. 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 Pochi. Pochi. Asciutto. Asciutto. Calcio. Calcio. Fine. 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 Piacere. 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 Scalata. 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 attraverso attraverso menzogna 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 polizia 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 sporco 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 regina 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 ristorante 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 Piacere Scalata Scalata Sì Sì Attraverso Attraverso Menzogna Menzogna Polizia Polizia Sporco Sporco Regina Regina Ristorante Ristorante Figlio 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 Montagna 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 Così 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 Foglia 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 Soffitto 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 Trascorrere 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 amore cappotto cappotto banana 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 figlio montagna montagna così così foglia foglia soffitto soffitto trascorrere trascorrere tasca tasca amore amore cappotto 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 banana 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 strano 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 largo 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 cavallo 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 abiti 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 la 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 marco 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 villaggio villaggio arrabbiato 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 guento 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 razzo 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 Strano Strano Largo Largo Cavallo Cavallo Abiti Abiti La La Festa Festa Villaggio Villaggio Arrabbiato Arrabbiato Guanto Guanto Razzo Razzo Occhio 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 Taglio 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 Prima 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 Cappello Ponte Cappello molti partire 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 lezione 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 cancello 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 comporre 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 occhio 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 taglio taglio prima prima cappello cappello e e e e molti molti partire partire lezione lezione cancello cancello comporre comporre tirare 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 genitore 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola mucca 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 bene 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 erba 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 bicchiere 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 chiamata chiamata ghiaccio ghiaccio torta torta tirare genitore azienda agricola azienda agricola mucca mucca bene bene erba erba bicchiere bicchiere chiamata chiamata ghiaccio ghiaccio torta torta acqua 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 potrebbe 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 essere astuccio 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 essere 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 fai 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 grido motore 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 soffio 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 elenco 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 scimmia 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 acqua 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 potrebbe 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 astuccio astuccio essere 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 fa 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 grido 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 motore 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 soffio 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 elenco elenco scimmia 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 contento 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 si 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 mercato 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 mano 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 interruttore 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 notte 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 giorno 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 tazza tazza notte divertimento si si mercato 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 mano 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 interruttore notte interruttore interruttore notte notte giorno giorno tazza tazza divertimento divertimento nave nave aeroporto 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 aderire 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 due volte due volte due volte due volte due volte correre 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 triste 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 sala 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 as aspettare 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 Fino Frutta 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 Aeroporto Aeroporto Aderire Due volte Correre Condurre Condurre Triste Triste Sala Aspettare Aspettare Fino Frutta Frutta Presto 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 Uccidere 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 Indietro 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 Olio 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 Spesso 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 Autunno Squillare Bagno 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 Pesce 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 Mossa Mossa Presto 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 Uccidere Uccidere Indietro Indietro Olio Olio Spesso Spesso Autunno Autunno Squillare Squillare Bagno Bagno Pesce Pesce Mossa Mossa Tempio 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 Scatola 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 Tè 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 Pavimento Milione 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 Squadra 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 Mucca mucca forte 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 pioggia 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 borsa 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 tè tè pavimento pavimento milione milione squadra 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 azze bocca bocca forte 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 pioggia pioggia borsa borsa bicicletta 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile destra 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 meravigliarsi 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 vento vento labbro labbro problema problema ricco ricco flessibile destra destra solo solo meravigliarsi meravigliarsi vento vento labbro labbro problema problema ieri ieri ricco ricco tu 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 pasto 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 sorpresa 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 pranzo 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 piangere aria aria meteorologico tempo meteorologico hanno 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 po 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 alcuni alcuni inizio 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 tu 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 pasto pasto sorpresa sorpresa pranzo piangere aria aria tempo meteorologico tempo meteorologico anno anno alcuni alcuni inizio inizio lavaggio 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 sillabare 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 CUCINARE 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 GESSO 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 A PARTIRE DAL DISPESSORE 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 TENERE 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 MEDICO MEDICO LETTERA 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 COMA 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 TENERA COMA COMA Lavaggio Lavaggio Sillabare Sillabare Cucinare Cucinare Gesso Gesso A partire dal A partire dal Dispessore Dispessore Tenere Tenere Medico Medico Lettera Lettera Come Come Buio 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 Comeriggio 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 Vincere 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 Naso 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 Cerbo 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 Finestra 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 Cosa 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 I soldi I soldi I soldi i soldi? impaurito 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 berretto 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 buio buio pomeriggio vincere vincere naso naso cerbo cerbo finestra finestra cosa cosa i soldi i soldi impaurito berretto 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 piscina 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 ufficio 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 Pecora Notare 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 Guidare Guidare Fortunato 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 Scrivania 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 sciopero giocare giocare piscina ufficio ufficio pecora notare notare guidare guidare fortunato fortunato scrivonia campo campo sciopero sciopero giocare giocare posto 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 fritta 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 lei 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 ricorda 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 lampada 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 gruppo gruppo sorella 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 silenzioso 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 famiglia odiare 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 posto fredda fredda lei lei ricorda ricorda lampada lampada gruppo gruppo sorella sorella silenzioso silenzioso famiglia famiglia odiare odiare mattina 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 nonne non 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 uva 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 piazza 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 oggi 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 qualunque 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 piatto piatto visita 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 treno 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 zucchero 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 mattina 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 nonna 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 uva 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 piazza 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 oggi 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 qualunque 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 piatto piatto uva visita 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 treno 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 zucchero zucchero ginocchio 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 superiore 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 umela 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 parco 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 chiedere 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 uovo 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 tempo tempo in giro in giro in giro in giro in giro stupido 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 isola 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 superiore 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 mela superiore mela mela parco parco in giro e In giro. Stupido. Stupido. Isola. Isola. Poco. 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 Questo. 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 Pino. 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 Sentire. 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 Cassetta. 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 Grazie. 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 Cucchiaio. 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 giocattolo giocattolo amico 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 come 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 poco poco questo questo pino pino sentire sentire cassetta cassetta grazie grazie cucchiaio cucchiaio giocattolo giocattolo amico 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 come come taxi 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 telecamera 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 Maniglia Benvenuto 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 Dolce Dolce carne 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 vendere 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 venire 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 bella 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 sorriso sorridere Sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere taxi Taxi Telecamera Maniglia Benvenuto Benvenuto Dolce carne carne vendere vendere venire venire bella bella sorriso sorridere sorriso sorridere non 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 Grazie a tutti.